In etichetta si trovano diciture particolari, classico, superiore, riserva, che significato hanno? Classico, alcune denominazioni come ad esempio Chianti e Orvieto, negli anni si sono allargate, hanno coinvolto vigneti che erano accanto e la denominazione è cresciuta. Chiaramente la parte iniziale, la parte storica è la parte più importante. Per comunicare questa maggiore importanza della zona si indica in etichetta classico. Classico vuol dire che il vino proviene dalla zona più antica, la zona che ha dato origine alla denominazione e quindi è la zona che garantisce maggiori qualità da un punto di vista organolettico. Superiore. Superiore è un concetto che riguarda i disciplinari, è un concetto che riguarda quasi sempre, quasi esclusivamente il grado alcolico, un vino superiore ha un grado alcolico maggiore rispetto a un vino base, ma i disciplinari possono prevedere anche altri aspetti, ad esempio una minore resa per ettaro oppure un maggior estratto secco, quindi caratteristiche di livello superiore rispetto al vino base. C'è un'eccezione al termine superiore, siamo in Valtellina e la Valtellina è tagliata in due da un fiume che si chiama Hadda e i vigneti idonei a produrre vino di qualità sono sia a destra del fiume sia a sinistra. I vigneti che sono alla destra del fiume sono anche a nord. Questa è la zona migliore per produrre vini in Valtellina e soltanto i vini che vengono prodotti in questa zona a nord del fiume, quindi nella zona superiore, possono vantarsi in etichetta di scrivere Valtellina superiore. Riserva è un concetto che ha a che vedere con il tempo, è un tempo che sta trascorrendo e trascorre in maniera superiore rispetto al vino base. Durante questo tempo il vino può stare in barrique, in botte grande, in acciaio, anche soltanto in bottiglia, ma è previsto un maggior affinamento direttamente nelle cantine del produttore prima che questo vino sia immesso nel mercato. Per i vini rossi normalmente il tempo di due anni, un anno per i vini bianchi, ma i disciplinari possono prevedere anche tempi superiori.